Signore e signori, buonasera e benvenuti in casa Peiretti. Ciao Fabrizio in regia e un ciao enorme a tutti voi. Beh, questa sera di solito iniziamo cantando. No, questa sera no. Questa sera facciamo un passo indietro nella puntata di ieri, perché è successa una cosa particolare, ma ve la racconto subito dopo questo video. Vorrei ascoltare da voi Vaffa di Marco Masini. Ciao Bella. da Mario e Stefania. Bellissimo brano, solo che è un brano che era a una certa orario in televisione, dovrei mettere tanti beep. È stupendo, mi piace, è un brano che ha tanto significato. Quando Masini subiva delle cose da parte di discografici, questo sfogo che a me piace tanto, ma non possiamo farlo. Ieri sera poi, andato a dormire, ho pensato alle parole che ho detto. Solo i cretini non cambiano idea, perché facendo così andavo innanzitutto a deludere due miei telespettatori, ma mi mettevo nello stesso livello di tutti quei discografici che ai tempi, facendo così, volevano fare morire Marco Masini, proprio come hanno fatto con Mia Martini. Mia Martini ha avuto una carriera difficile. L'appellativo Porti Sfiga è terribile. E i discografici di allora volevano fare anche la stessa cosa con Marco Masini. E forse proprio quel vaffanculo, quella canzone, ha salvato un grande artista con questo sfogo. E quindi ho deciso questa sera di cantarla, ma prima di questo voglio avvisare tutti i bimbi all'ascolto, tutti i ragazzini all'ascolto, che questa parola, anzi chiamiamola pure col suo nome, come questa parolaccia, nella vita la direte, ve la sentirete dire, è normale. Poi in un mondo dove tutto è a portata di un semplice click, violenza, pornografia, terrore, non sarà di certo una parola a sconvolgervi la vita, no? Adesso però mi voglio rivolgere a voi grandi, che magari siete arrivati a casa dopo una giornata di lavoro e avete litigato col capo, oppure avete preso una multa, avete avuto una giornata difficile. Quanta voglia c'è di gridare al mondo, beh, vaffanculo, vaffanculo. Allora facciamo così. Adesso vi vorrei tutti in piedi. Sì, proprio tutti. Lasciate stare, qualsiasi cosa stiate facendo lasciate perdere. Alzatevi in piedi e tirate fuori tutta la rabbia, la stessa rabbia che ha spinto Marco Masini a scrivere questa canzone. Ok, amici? Ci proviamo insieme. Tutti in piedi. Mi serve il vostro coro, ok? Tutti! Se mi guardo nello specchio con il tempo che è passato, sono solo un po' più ricco, più cattivo e più invecchiato. E l'amara confessione di un cantante di successo, forse è l'ultima occasione che ho di essere me stesso. Quando ho smesso di studiare per campare di illusioni, sono stato il dispiacere di parenti e genitori. Ero uno di quei figli sognatori adolescenti che non vogliono consigli e rispondono tra i denti: vaffanculo. Anche voi, dai! Vaffanculo. Ma la musica è cattiva, è una fossa di serpenti, e per uno che ci arriva quanti sono i fallimenti. Mi diceva quella gente che si intende di canzoni, hai la faccia da perdente, mi dispiace non funzioni Masini, vaffanculo.
fatelo! Vaffanculo. Non importa se ho pianto e sofferto, questa vita fa tutto da sé. Nella musica ho solo scoperto il bisogno d'amore che c'è. Chi lo sa che cosa è vero in un mondo di bugiardi? Non si può cantare il nero della rabbia coi miliardi. Siamo tutti conformisti, travestiti da ribelli. Siamo lupi da interviste e i ragazzi sono agnelli che ti scrivono il dolore nelle lettere innocenti. E la loro religione è di credere ai cantanti, ma li trovi una mattina con la foto sul giornale, in quell'ultima vetrina, con la voglia di gridare al mondo: tutti fatelo! Mi divento da falso poeta, da profeta di questo fast club. Io non voglio insegnarti la vita, perché ognuno la impara da sé. Me ne andrò nel rumore dei fischi, sarò io a liberarmi di me, di quel pazzo che grida nei dischi. Il bisogno d'amore che c'è, ora basta, io sto male, non è giusto, vaffanculo! Nello specchio questa sera ho scoperto un altro volto, la mia anima è più nera della maschera che porto. Finalmente te lo dico con la mia disperazione, caro mio peggior nemico, travestito da santone, insieme a me. Fatelo, liberatevi. Grande Marco! Io so già cosa succede a fine puntata. Arriverà puntuale come un orologio svizzero la telefonata di mia mamma e mi dirà: ma sei diventato scemo? Mamma, dovevi metterti in piedi anche tu per tutte le volte che ti ho fatto arrabbiare. Pensa che bello, ti fossi messa in piedi davanti alla TV e Peretti Enrico. Ok. 348 80 40 254 il numero per i vostri messaggi, per le vostre fotografie. Sarà una puntata ricchissima di tanti ospiti, di tanta bella musica. Adesso facciamo un salto nel mondo musicale di Eros Ramazzotti. Nato ai bordi di periferia, dove i tram non vanno avanti più, dove l'aria è popolare
liberi stasera, vero? È scivolata giù, così. Terapeutica Casa Peiretti. Vorrei poterti ricordare così, con quel sorriso acceso d'amore, come se uscita di colpo lì, un'occhiata di sole. Sto pensando a parole di addio che non dispiacere, ma nel deserto che lasciamo dietro se trovano da bere. Certi amori regalano un'emozione per sempre, momenti che restano così impressi nella mente. Certi amori ti lasciano una canzone per sempre, parole che restano così nel cuore della gente. Tutti insieme a me, dai! Come cominciata io non saprei, la storia infinita con te, che sei diventata la mia lei, di tutta la vita per me. Saranno i momenti che ho, quegli attimi che mi dai, saranno parole, però lavoro di voce, lo sai, cantare d'amore non basta mai, ne servirà di più per dirtelo ancora, per dirti che più bella cosa non c'è, più bella cosa di te, unica come sei, immensa quando vuoi, grazie d'esistere. E per me siete voi la più bella cosa, senza di voi non sarei qui. Fatevi sentire al 348 80 40 254 per i vostri messaggi. E perché no, a chi voi vorreste urlare un bel vaffa questa sera? Scrivetelo 348 80 40 254. Magari non firmatevi perché poi avete dei problemi, ma però ditelo: io questa sera voglio urlare a quello. Ok ragazzi? Va bene, adesso vi ho parlato di ospiti, ho due ragazzi stupendi, lei ha una voce bellissima e lui come suona quel pianoforte l'hanno davvero suonato in pochi. Signori e signori, vorrei un applauso forte per Luca ed Elena. Ciao ragazzi, buonasera. Luca, ormai lo conoscete già, Luca. Ciao Luca, postazione di combattimento. Ciao Elena, prendi il microfono, accendiamo il microfono. Come stai? Tutto bene? Tutto Nel bene, frattempo tutto Luca bene. si Ciao, prepara. Enrico. Sei già Buonasera a pronto? tutti. Sei già pronto? Prontissimo. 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 Oh. Luca, a te ti conosciamo già, il tuo lavoro, l'altra volta abbiamo chiacchierato un po'. Andiamo a conoscere un po'. Tocca a Elena stavolta. Elena, innanzitutto benvenuta. Grazie. Senti Grazie Elena, a te. inizio più vicino al microfono, Vicino, altrimenti così. agli amici a casa slave emotive di questa sera. Tu chi manderesti a quel paese? Così, su due piedi, così, avessi la possibilità. Puoi? Diciamo siamo- tutti quelli che mentono. Tutti quelli che mentono. Tu Luca? Anche io. Ci Anche sta? tu. O più che altro chi rende infelice le persone. Chi rende Ecco, infelice le ecco, persone, sì, più un bel bello. vaffa a quei Quelli lì, Casa Pere di esatto. stasera è diventato il vaffa day, te lo ricordi? Vaffa Ragazzi, non voglio rubarvi altro tempo perché sono già le 20:15. Esatto, prendi l'asta, io sposto questo, ci mettiamo d'accordo soprattutto su che brano andare a cantare adesso. Parliamo di Oscar, va bene ragazzi? Ok, vuoi una mano? Ce la Ci sta. facciamo? Così, Perfetto. perfetto. Parliamo di Oscar, c'è stata la notte degli Oscar un po' di tempo fa e tutte le volte che io sento la parola Oscar a me viene in mente una sola persona. Roberto! Ve la ricordate quella premiazione? Che bello, quando la Sofia annunciò proprio il nome di questo grande artista che abbiamo in Italia che è Roberto Benigni. Quindi il primo brano mi fate rivivere le emozioni proprio del suo film con la vita
è bella. Allora aspetta, Elena un po' più verso di me, lo dice la regia. Ok, regia, va bene così? Ti piace Elena lì? Bene, siamo dal vivo, queste cose sono normali. Andiamo proprio con La vita è bella. Smile without a reason why. Love as if you were a child. Smile no matter what I tell you. Don't listen to a word a day, 'cause life is beautiful that way. Tears, I tie the weight of tears. Light that slowly disappears. Wait before you close the curtain. There's still another game to play, 'cause life and beautiful that way. In his eyes forevermore, I will always be as close as you remember from before. Now that you call there on your home, remember what is real and what we dream in love alone. Keep the laughter in your eyes. Soon your long-awaited rise. We'll forget about the sorrow and think about the brighter day, 'cause life is beautiful that way. We forget about the sorrow and think about the brighter day, 'cause life is beautiful that way. And think about the brighter day, 'cause life is beautiful that way. Che atmosfera, che bello ragazzi, bellissimo, complimenti, complimenti Elena. Beh Luca, non ti faccio i complimenti perché ormai si sa come suoni il pianoforte, bello, mi è piaciuto molto. Sono le 20:20, regia, sarebbe il momento della pubblicità, lo so, ti chiedo una cortesia, tardiamola di 3 minuti, proprio solo giusto il tempo di andare ad ascoltare il prossimo brano vostro. Raccontami qualcosa del prossimo brano che vai a interpretare. È un brano di un musical Sì? che si intitola Waitress e parla di questa donna che si riscatta dalla vita e, insomma, fa un lavoro, è moglie di un marito violento, rimane incinta, non sa bene cosa fare con questo bambino e poi decide di tenere questo bambino e ha un momento di crisi in cui lei non si riconosce più per la brutta vita che sta facendo e la canzone racconta questo. E allora, musica. It's not simple to say. Most days I don't recognize me with these shoes and this apron, the place and this bed
is true. I was never attention sweet center. I still remember that girl. She's imperfect, but she tries. She is good, but she lies. She is hard on herself. She is broken and wants us for help. She is messy. Un brano più bello dell'altro. Grazie ragazzi, siamo in straritardo con la pubblicità. Guarda, fai così. L'hai mai lanciata? No. È il momento. No, non basta di pubblicità, devi essere convincente. 1, devono mandare i messaggi. 2, non devono assolutamente cambiare canale. E 3, devono guardare i nostri sponsor. Vai. Allora, non Più mandate vicino, i più vicino. messaggi, vi prego, mandate i messaggi. Brava. Non cambiate canale assolutamente. Bravissima. E guardate i nostri sponsor. E adesso? Pubblicità. Brava Elena, Esatto, brava. pubblicità. Brava Elena. Si scherza. Bentornati in questa seconda parte di Casa Peiretti. Vi abbiamo preparato un omaggio, io e Luca, mentre Elena tornerà a breve. Andiamo sul mondo musicale di Lucio Dalla, però so che prima devi fare una comunicazione importante, perché se non la fai... Importantissimo. Vai. Un buon onomastico a Matilde. Oh, tutte quelle Buon che si chiamano onomastico, Matilde. Ok, ma il maschile di Matilde? Matildo? Io non conosco No, nessuno. Tu neanch'io. conosci qualcuno che si No. chiama Matildo? No, Anche possiamo- può essere solo Matildo, non è che può essere chissà no. cosa. Beh, auguri a tutte le Matilde e i Matildo. E anche i Matildo, certo. Ma non ci sono, non esistono i Matildo. Arriva Lucio Dalla. Santi che pagano il mio pranzo non ce n'è sulle panchine in Piazza Grande. Quando ho fame di mercanti come me, qui non ce n'è. Dormo sull'erba, molti amici intorno a me, gli innamorati in Piazza Grande. Dei loro guai, dei loro amori, tutto so, sbagliati o no. A modo mio avrei bisogno di carezze anch'io. A modo mio avrei bisogno di sognare anch'io. Una famiglia vera e propria non ce l'ho, e la mia casa in Piazza Grande. A chi mi chiede amore prendo, amore do, quanto ne ho. Cambio! Dice che era un bell'uomo e veniva dal mare. Parlava un'altra lingua, però sapeva amare. E quel giorno lui prese mia madre sopra un bel prato. L'ora più dolce prima d'essere ammazzato. Così lei restò sola nella stanza, la stanza sul porto. Andiamo solo col piano. Con l'unico vestito ogni giorno più corto. E stringendomi al petto che sapeva di mare. Giocava a far la donna con il bimbo da fasciare. E ancora adesso che gioco a carte e bevo vino, per la gente del porto mi chiamo Gesù Bambino.
quella è su e giù, su e giù. Io sono Bruno. Ancora. Io sono ancora. Io sono. Mi è piaciuta, vai. Gesù bambino. Lo so cosa stai pensando, che ho tolto la base per non l'abbiamo provata così, ammettilo. No, perché ne mancava un altro. Mancava un brano, però ho voluto accorciare un po' perché il tempo è sempre tiranno, stanno arrivando tanti messaggi e voglio ancora avere qua vicino a me Elena. Senti Elena, voglio farti una domanda subito così, per iniziare. Cos'è cantare per te? Cioè, che emozione provi quando tu canti? Perché trasmetti molto, io ero lì, prima ti ascoltavo, tu trasmetti molto, ma cosa arriva dentro di te? Per condensare, Ripeti. per condensare è la luce in fondo al tunnel. Io canto quando lavoro, quando sono un po' nervosetta io canto. Scusami, così. che lavoro fai? Sono infermiera. Ah, bello, quindi nelle Faccio corsie un po' così, faccio un po' fai la un po' di buffona, karaoke anche con, sì, ci sta. con i pazienti. E quindi, mi Bella. dà Adesso energia. amici a casa, tenetevi, perché arriva un brano bellissimo, difficilissimo, veramente molto difficile, nelle prove è venuto benissimo. Vacanze romane. Di nuovo Elena più vicina, c'è sempre la regia che mi corregge. Stasera mi corregge, regia, hai ragione, devo fare le X nel pavimento, ma poi rovino il parquet. Ok, 3, 2, 1. Roma, dove sei? Eri con me. Oggi prigioniera io. Roma, antica città. Ora vecchia realtà. Non ti accorgi di me e non sai che pena mi fai. Ma piove il cielo sulla città. Tu
Grazie ancora, grazie a nome di Casa Peretti, a nome di tutti i miei telespettatori. È altina questa canzone. Sì. Bella, bravi, ancora bravi. Allora, saluto ancora una volta Elena perché lo so che la vuoi fare. Metto già anche qua lo so perché è una richiesta e devo dire che Luca, tu ci guardi ogni tanto alla sera, certo, quasi tutte le sere. Quindi quando ha visto questa richiesta mi chiama e fa fermi tutti, quella richiesta lì la facciamo io e te, pianoforte voce. Esatto. Io non so se mi ricordo bene il testo, piuttosto ci do un'occhiata lì, è scritto, però è scritto come fai a vedere ancora? Cioè, scusami, dammi solo un foglio perché No, dammi solo un minuto. dammi solo un minuto, sì, però io dammi solo un foglio, ma come faccio io a leggere una cosa del genere? Vediamo un po' se a casa riescono a è scritto piccolissimo. Comunque, vabbè, ci proviamo? Proviamoci. Dedicatissima. Dammi solo un minuto. Pianoforte live, tutto dal vivo. Lo so tutto, non parlare più. Lo so, e forse è meglio, ma crederci non voglio. Non c'ero preparato, ci vuole fiato a dirti addio. C'è fumo, odore caldo qui, di dolce, di caffè, ognuno pensa a sé, è il giorno più normale, ma io sto male, dammi solo un minuto, un soffio di fiato, un attimo ancora, stare insieme è finita, abbiamo capito, ma dirselo è dura, ma che coraggio che hai, come fai? Di solo un minuto, un soffio di fiato, un attimo ancora, stare insieme è finita, abbiamo capito, ma dirselo è dura, svegliati, svegliami dai, come fai? Ma è vero che sta tremando il tuo respiro, ma sì che è proprio vero. Come mai i tuoi occhi ora stanno piangendo? Dimmi che era un sogno e ci stiamo svegliando. Come mai i tuoi occhi ora stanno piangendo? Dimmi che era un sogno e ci stiamo svegliando. Pubblicità, torniamo subitissimo. Bravo Luca, grazie. Grazie a te, Enrico. Eccoci qua, stavo chattando con la regia, no? È il momento dei messaggi. Sì, lo so, l'ho visto che siamo in onda. Non mi sono accorto, Fabrizio. Innanzitutto applauso a Fabrizio per l'ottimo lavoro che sta facendo. Bravo Fabri. E adesso arrivano tutti i vostri messaggi. Siete pronti? Andiamo a leggerli, ragazzi? Andiamo a leggerli. Parto io, poi facciamo un po' di ping pong, destra, sinistra, destra. Ciao, sono Mauro da Torino, grazie per la compagnia, complimenti per la trasmissione, grazie Mauro! Puntuale, 20:13, bravissimo Mauro. Vai. Scusate, questa trasmissione chi l'ha visto? Lanciato nell'universo? Il pallone lanciato nell'universo lo stanno ancora cercando, spiace, no canto, complimenti trasmissione, è un messaggio riferito al rigore di Martinez ieri, okay. Che noi non siamo una trasmissione sportiva, non c'entra niente, comunque okay. Grazie, il no canto mi dispiace, comunque grazie Ciro, andiamo avanti, dai ragazzi, forza. Questa sera purea e carbonara, un saluto da Beppe da San Damiano d'Asti. A me piace tantissimo, a te piace la purea? Certo. La carbonara? Anche. Anche a me, mamma mia, che invidia!
Bravissimi come sempre, musica super, Dani da Alessandria. Ciao Dani. Ciao Dani, grazie Dani, salutiamo tutta Alessandria. Chissà se c'è qualcuno che ha avuto il coraggio di mandare a quel paese qualcuno. Sorprendente Enrico Pieretti, complimenti, serata all'insegno della musica di gran classe, bella voce Elena, lo dice Laila con tanto di omaggio floreale. Grazie Laila. Grazie. E poi, vai. Buonasera a tutti i peirettini, buona serata con tanta musica, complimenti a tutti coloro che collaborano con questa fantastica trasmissione. Ciao da Carli. Charlie, grazie Charlie, grazie. Hai fatto bene a cantarla, grazie per la compagnia. Ciao da Elena. Bene, si riferisce molto probabilmente al primo brano che ho interpretato questa sera, Vaffanculo di Masini. Ciao Enrico, visto che sei un fenomeno vorremmo dedicarti Fabri Fibra. Un saluto Laura e Angelo da Mondovì. Se non sbaglio, dammi solo un minuto, è proprio stata richiesta da Laura ed Angelo. E salutiamo tutta Mondovì. Grazie del fenomeno, ma no, faccio solo ciò che mi piace fare. Buon onomastico Matilde, auguri Cucciola da mamma e Letizia. Ciao Cucciola. Vada. Ma Ghime lo vogliamo sentire, sono sicuro che spaccherà. Ti amiamo Peretti, sei il mio idolo. Wow. Ma è lui il Ghime. Ciao Ghime. Ciao Ghime. Cos'è Ghime? È una storia un po' lunga. Ma cos'è Ghime? Ghime. Aiutatemi. Aiutatemi. Ciao fantastico, quando ricanti le sigle di cartoni animati anni 80, Giacomo da Loccana. Perché no? Magari il prossimo mese facciamo una puntata dedicata ai cartoni animati, perché so che vi piacciono così tanto, quindi mi metto d'accordo con Valentina e vediamo di... Ciao Enrico, bravo, hai dato una bella lezione a chi vuole essere superiore agli altri e schiacciare il prossimo, virgola. Buon weekend da Gianluca e Carla da Castagnole Lanza. Ciao Gianluca, ciao Carla, ciao Castagnole, grazie. Ciao Enrico, bellissimo come inizio, apertura di serata con Eros. Ciao Anna di Chieri. Ciao Anna, ciao Chieri, grazie. Voce e musica ai massimi livelli, fantastici Elena, Luca ed Enrico. E niente vaffa, ma solo complimenti a tutto lo staff di Casa Peretti e Rete 7, il Muri di Sant'Anna Boschi. Ciao Muri di Sant'Anna Boschi. Va bene, che mi hanno detto Muri. Pensa che bello uno avesse scritto, io lo dedico a Peretti, sarebbe bellissimo. Bravo Enrico, sei un grande. Bravo Luca che ha portato Elena con una voce stupenda. Buon onomastico amati, lo dice Claudine. Ciao Claudine, grazie. Che non è veneto, sì, è Claudine, ma non è veneto, ricordiamo. Ciao ragazzi, siete tutti bravi, ma Elena voce spettacolare, lo dice Matilde. Auguri Matilde. Troppo buone, auguri Matilde. Auguri. Vaffanculo alla guerra, brava Gisella, ci ho pensato anch'io, volevo dirlo nel monologo iniziale ma poi l'ho dimenticato, grazie per averlo ricordato. Bravissimi, saluti dalle colleghe di Elena, wow che bello, tutte le infermiere, dove di preciso? Regina Margherita. A Regina Margherita. Bravissimo, wow Elena e Luca, grandi, bravo Enrico con Eros e col Vaffa che ci sta, lo dice Patrizia, grazie Patrizia. La vita è bella ed è resa ancora più bella pura emozione. Complimenti alla meravigliosa Elena e a Luca. PS Enrico, sei sempre il nostro preferito. Chiunque tu sia, grazie davvero, sono quello che c'è di più, diciamo, per forza, casa mia. Ciao Enrico, sempre ospiti bravi, Luca con il pianoforte bravissimo, Elena voce melodica, brava, bravissima. Maurizio da Villa d'Ossola. Grazie Maurizio. Grazie Maurizio. Ciao Maurizietto, bravissimi Luca ed Elena, un saluto da Simona di Pianezza. Grazie. Ciao Simona. Il pianista più bello mai visto in televisione, vai Ghime, Davide da Torre Pellice. Io adesso Ghime. io voglio sapere cos'è sto Ghime. Aiutami. Ma è un Ghime, lo conosci anche tu. No, ma a casa poi si chiedono, no? Devi un dirlo. amico, Un amico, si dice amico? Un amico, sì. Amico chi? Non me la conta giusta, con quello sguardo non me la conta giusta. Bella la voce di Elena e la vita è bella, lo dice Lilli. Ciao Aurora! Grazie. Con questa voce Elena, ma Luca non ti lasciar sedurre dal canto delle sirene, ricorda che sei solo nostro, le assatenate di Ciconio. E vai. Dobbiamo La salutare anche satanate, di Ciccone. non, assatanate, addirittura. Mamma mia. Anche stasera presenti, viva Casa Peretti, Giovanni d'Alessandria. Ciao Giovanni, grazie. Ciao, grazie. Ciao Luca, ciao Elena, bravissimi, bella serata, mamma e papà e Focus da Grazie. Torino. Mia mamma e mio papà e il mio gattino. Ma come si chiamano tua mamma e tuo papà? Bruna ed Elvio. Ciao Bruno ed Elvio, ciao, complimenti a Elena e Luca per la loro performance. Luca, sarai sempre nostro organista preferito. Maria e Adriano.
Ciao Maria Adriano, ciao a tutti. Che bella questa cosa. Ciao a tutti. Peiretti, mi hai dato stasera la certezza che sei un grande personaggio. Io direi di andare a chi dovrebbe governare meglio. Brava e bella Elena, bravo anche il maestro Miki di Novara. Ciao Miki! Lo sapevo che andavo a... Sapevo che prima o poi la politica arrivava. Ciao da Maria Teresa, siete bravissimi. Grazie Maria Teresa, grazie. Ottima idea di stare con noi, eh. Ciao a tutti amici di Casa Peretti, ciao Elena, Enrico, Luca, ottima puntata di stasera. Un saluto a tutti voi amici di Casa Peretti e a tutto lo staff di Casa Peretti. Enrico da Collegno, da casa di Collegno a Casa Peretti. Elena, Luca, siete sempre bravissimi, lo dice Margot. Ciao Margot. E poi, vediamo un po'. Vai. Ciao da Luis e da noi Crazy Queen Tribute, una canzone di Rino Gaetano se possibile. Grazie, ciao a tutti. La mettiamo in programma per domani sera. Ricordiamo che la Crazy Queen Tribute sarà proprio qui in Casa Peretti la prossima settimana. Eccoli. Questi chi sono, ragazzi? Chi sono? Grazie per la compagnia questa sera festeggiando i 90 anni di... quindi c'era nonna Lucia, Marina in piemontese, saluti da Rossana. Auguri. Nonna Lucia, Marina in piemontese, non ho capito. Vabbè, comunque auguri, tanti auguri. Ciao Enrico Beretti, spettacolare. Questi tuoi ospiti questa sera, c'è tanta eleganza nelle loro canzoni. Grazie per la bella serata da Renata di Piscina. Grazie Renata. Oggi pomeriggio ho provato anche più volte il brano che hai richiesto, arriverà. Che serata, che canzoni, bravissimo Enrico, complimenti anche ai tuoi ospiti. Un saluto da Fabrizio Quarona. Ciao. Marina nel senso di madrina. Ok. Marina, sì. Grazie a Giuliano Falco che mi ha scritto, lui è puntuale come sempre. Grazie Giuliano Falco, non c'ero arrivato. Vaffanculo alle amiche false. Giusto. Cioè, dove la trovate un'altra trasmissione che vi permette di mandare a far culo chi volete? Ma dove la trovate? Bravo Enrico, come sempre, ottimi anche i tuoi ospiti. I Pooh e Lucio Dalla sono per me dei miti. Grazie per averli cantati, lo dice Roby. Grazie a te per ascoltare Casa Peretti. Ricordo che siamo in onda tutte le sere dal vivo, dal lunedì al venerdì, dalle 20 alle 21. Bravi Luca ed Elena! Grazie. E domani sera qui con me la chitarra di Luciano Bianchini. Ci sarà anche Luciano Bianchini e Alessia Cherucci. Ciao Enrico, sempre bravissimi anche Luca ed Elena. Quando ci fai... Ma quale idea di Pino D'Angio? La sai, vero, a memoria? Sì, a di memoria. Pino D'Angio. Puoi farmelo un pezzettino? Bravissimo, bravissimo. Era davvero questa? No, però bravissimo comunque. La nostra infermiera è meravigliosa. Un grande saluto da Fa. Ciao Patatino. Ciao, posso chiamarla anch'io Patatina? Certo. Ciao Patatina. Ciao, Ciao Luca da Virginia Marco. Grazie. Complimenti per la trasmissione, superlativo. Grazie. Il pianista. Bravo. Ma poi ho giocato tanto con te questa sera, mi è piaciuto molto. Bravo Luca. Mi fate sentire il motivetto allegro con un bacio piccolissimo, grazie Giovanni. Con un bacio piccolissimo. La prepariamo per la prossima. Di Zucchero. La prossima volta cantiamo anche io e te insieme, mi piace l'idea, eh? Magari anche questa. Bravissimi Luca ed Elena e bravissimo anche Enrico a portarli in TV. Un saluto da Grazia. Ciao Grazia. Nel frattempo saluto il presidente della Proloco di Campiglione perché mi sta chiamando in questo momento. Rolfo, ti chiamo appena finita la puntata. Guarda, manca 5 minuti. Ciao Rolfo, grazie. Brava zia Elena da Ari. Ciao Ari. È un programma simpatico, bravi e buona serata. Io aggiungerei genuino perché tutto ciò che vedete arriva direttamente nelle vostre case. Nulla di preparato, nulla di finto. Eccoli, grazie! E lei la patatina, perché leggo la patatina. No, non è vero. No. Comunque salutiamo questa bella Ciao, famiglia. Alberto. Conosci tu? Certo, Alberto. Salutiamo Alberto. Ciao Alberto. Buone Giorgio, ciao. È un programma simpatico, bravi e buona serata. Grazie. Quanti siete stasera? Ma che bello, ma che soddisfazione che mi date, ma che soddisfazione. Simona, Giorgio e super fan Alberto. Eccola, erano loro, Simona, Giorgio e super fan Alberto. Belli. Io ho mandato e ci rimanderei 1000 volte a chi dà giudizi falsi moralisti, giudicando il prossimo senza conoscerlo, tricerandosi dietro una tonaca. Polemico
Arrivando questa sera al nostro punto G, tricerandosi dietro una tonica mi piacerebbe, adesso ho anche sete. Ragazzi, abbiamo pochissimo tempo, veramente abbiamo 2 minuti, ne facciamo un pezzettino del prossimo brano, raccontalo più brevemente possibile. Velocemente faremo dalla seconda strofa perché è Vai. live, ok? È un brano che farà parte di un progetto musicale che prenderà piede autunno, primo inverno. Il brano si intitola L'amore atteso, è un bignami di chi aspetta l'amore della propria vita e poi finalmente riesce a trovarlo, e quindi un po' quello che tutti noi abbiamo vissuto, quindi anche in parte autobiografico. Io voglio dedicarlo a Simona, L'amore Wow. atteso. Bello, dai ragazzi, Partiremo dalla seconda musica, strofa, dalla mi seconda strofa, raccomando. vai. Sei presente anche quando manchi, la lontananza aumenta il desiderio mio. Quante ore e giorni ad aspettare, quante stelle ho contato senza te. Ora io e te, uniti con